A notarlo per primo è stato un residente, insospettito dall'abbaiare del suo cane. L'animale sembrava impazzito e il padrone ha capito poco dopo il perché. Quello che aveva inizialmente scambiato per un altro amico a quattro zampe, che si trovava stremato e incastrato tra una pianta e il bordo in cemento del canale, non era un cane, bensì un lupo. Un lupo in città, a Verona, zona di Ponte Florio, a Montorio. Arrivato chissà come, molto probabilmente, dai monti della Lessinia. Superati il timore e sorpresa iniziale è scattato l'allarme ai vigili del fuoco e alla polizia provinciale. I pompieri, dopo aver tagliato la balaustra, sono riusciti ad accalappiare il lupo e lo hanno messo in sicurezza all'interno di una gabbia. Smagrito e in estrema difficoltà, è stato preso in cura dalla polizia provinciale, al lavoro ora per cercare di stabilire se si tratti di un esemplare censito e possibilmente stabilirne l'esatta provenienza, in attesa di farlo ristabilire e liberarlo nelle zone dalle quali è arrivato, movimentando non poco la mattinata in città.